Le filastrocche sono bellissime, voi le sapete dire. Adesso soltanto una o due ancora, tanto per farvi sentire qualche suono diverso. Sentite questa qui, araba, e che ritmo che ha. E così tante. E cosa mi servono a me queste? Perché sono belle. Sono belle. Una delle ultime che avevo registrato era di un piccolino piccolino che dice: io non ne so, invece ne sa. Ascoltate cosa dice. Nella palude. Nel mio giardino c'è un cane che si chiama Zigo Lulud. Chi sa dire questo nome uscirà dalla canzone. Zigo Zigo Lulud è un nome stupendo per un cane. Difficile. È un nome difficile perché deve essere difficile da dire. Perché il gioco è quello. Nel mio giardino c'è un cane che si chiama Zigo Zigo Lulud. Chi sa dire questo nome uscirà dalla canzone? Quindi chi non lo sa dire esce. Sono belle e servono. Servono per giocare, per fare le conte, per fare i giochi con le mani. È febbraio, comincia carnevale. Dice Nina, farò la principessa. Dice Nino, e io l'eroe spaziale. Ma fai sempre lo stesso, e tu sempre la stessa, e allora mascheriamoci, però da cose strane. Nina si maschera da vetro di finestra, Nino si maschera da cacca di cane, Nina si maschera da gonna di maestra, Nino si maschera da nespola di bosco, Nina gli dice, così ti riconosco. Arrivano le mamme. È tempo di vestirsi, coi bei costumi veri per andare a divertirsi. Si vestono, si guardano, si prendono un po' in giro. Lei solita fatina, lui solito vampiro. Indossano i costumi, si guardano allo specchio, accostano le teste, si parlano all'orecchio. Con questo mantellino, con questa mascherina, mi sento un po' cretino, mi sento un po' cretina. Ma poi finisce carnevale, meno male. Così son Nina ogni mattina, per fortuna. E io son Nino, sempre io, l'amico mio. Si inarcò, il corpo prese a tremare in ogni fibra, la bocca si spalancò e i bianchi denti a spillo scintillarono, gli occhi si dilatarono, enormi da fare paura, e tutti i peli della pelliccia semilunga si rizzarono come sottili spade, lanciando raggetti di luce d'argento nell'aria. Modalità primo soccorso! Abbaiò il cagnone con voce non più di zia, ma di colonnello. Ginger si sentì avvolgere da tutte le parti, da una nuvola calda e lanosa che la abbracciò, la strinse, la sostenne. Il cagnone si era acciambellato intorno a lei come una grande conchiglia d'amore e con la morbida coda da una parte e il muso dall'altra le accarezzava i fianchi tremanti. Un cane? Pensò Ginger. E sa fare questo?